Il responsabile, dottor Giuseppe Avenia, dopo 5 anni lascia la dirigenza del Museo Archeologico Pietro Griffo, andando verso Palermo, dove assumerà la guida del 6° settore dell'assessorato regionale ai beni culturali. Avenia è dispiaciuto di tale scelta, come motiva in una sua lettera. Capita a volte di dover compiere delle scelte difficili, come quella di lasciare l'incarico di responsabile del Museo Griffo per andare a ricoprire quello di dirigente del servizio sesto del Dipartimento Centrale dei Beni Culturali. La scelta che ho appena fatto, lasciando da parte i motivi, peraltro molto articolati, e che mi preme evidenziare quanto sia importante ed entusiasmante sia stato per me, alla fine del dicembre 2019, il ritorno al Parco dei Templi e l'assegnazione al museo, che da qualche mese al parco era stato dato in gestione. Un'esperienza continua Avenia che mi ha molto arricchito sul piano professionale e umano, per la quale devo ringraziare in prima battuta il direttore del parco, l'architetto Roberto Sciarratta, sia per avermi voluto fortemente, sia per il continuo confronto sulle attività gestionali. Lascio il museo, afferma Avenia, diverso da quello che ho trovato. I risultati dell'azione di gestione del parco sono evidenti a chi frequenta il museo da tempo e verificabili nei commenti, nelle recensioni dei visitatori. Da questo si evince quanto in questi ultimi anni sia cambiato in meglio il sentimento del visitatore e il fatto che il commento più frequente sia museo sorprendente. Da un lato inorgoglisce e dall'altro fa pensare che ancora tanto lavoro ci sia da fare sulla comunicazione. Il fatto, continua Avenia, è che i dati sugli ingressi nella prima domenica del mese, quella in cui predominante è la presenza del pubblico di prossimità, siano cresciuti esponenzialmente, indicatore di un sempre maggiore coinvolgimento della nostra comunità. Non solo agrigentini, ma anche tanti visitatori provenienti da paesi vicini, perché non si deve dimenticare, il Griffo non è solo il museo della città, ma anche di un territorio più ampio che comprende vaste aree della provincia, in una delle alcune zone dell'Ennese e del Nisseno. Un museo comunque proiettato sul futuro. Il progetto di restyling è stato già finanziato con risorse statali, così come quello sull'accessibilità cognitiva, con particolare riferimento ai non vedenti, che sarà realizzato nel giro di 2 o 3 mesi. A entrambi i progetti mi pregio di aver dato il mio modesto contributo. Per altri doverosi ringraziamenti evito di fare nomi, sarebbe una lista troppo lunga e farei torto a qualcuno dimenticandolo. Solo un grazie a tutti, perché ognuno di noi rimarrà qualcosa dentro, insieme alla sensazione perenne di aver lavorato in un posto magico, immerso nella storia e circondato dalla bellezza.